Salute Vito! E ora la salute della vostra festa! Alla salute! Ma non si beve se non si mangia? Grazie, no! Ho assaggino! Ho detto a lui, dai un po' di olio alla bilancia! Ma sempre su! Ti sali su sempre! Emilio, fa cucina anche a Filippina? Sì, a Filippina. Questa crede mangia il doppio di me. Non serve mangiare poco o poco, e la festa è strana. Noi cuciniamo sempre tanto. Anche io mangio poco, ma guarda... E' la natura. Sono gli anni che pesano sui ginocchia. Insomma, a fare la scala c'è un buon colimando. Mi tengo, mi tremo, se no... Si no, atta ora non sento l'arizio su. No. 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 Mi ricordo, mi soldi... Si sentavamo... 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 Si sentavamo...